Vajde, vradite! Vradite! Srci se! Istite, Kariova! Istite! Stato, stato, stato! Stato, istite! Stato, istite! Stato, istite! Istite! Stato! Dobro, io! Istite, Kariova! DDR! Wart desde okayo! Come on, good day! ed waren es Visiten! Istite, Karine! O.e., Stato, istite! Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.